E' un po' di me E' un po' di me Un po' di me Eppure mi son scordato di te Nè! Ma che spetta canna? Devi andare a cava in due g! Mi vedi dove stanno? Ma la donna quando so' bella Mi sa che dormendo bene, bimbi Che è successo? Che è successo? Allora, ma chérie, tu è contenta? È tutto sotto controllo. Non so quello che può succedervi. È chiaro? Vi ho portato due caffè. Vabbè, lasciate il cavolo. È già diviso. Oh, mazza. Sono arrivato a sacco. Dai, sacco. Domani arriamo al mare. E come andiamo? Con il coso. Ragazzi, mi raccomando, occhi ben aperti. Tutto sotto controllo. Maresciallo, per fortuna c'è poco traffico stasera. Attenzione, buonate 15. Benvenuta, signora. Good evening. Io sono la titolare di questo splendido B&B. Avete scelto proprio bene. La licenzione, animo. Oh, vai a dire, stai che è quello. Oh, yes. Ho delle persone che mi diranno certamente qualcosa, però bisogna aspettare ancora qualche settimana. Pronto, Piruccio, Piruccio? Dove stai? Quello sta sul Waterloo. Oh, sì, mi chiami, mi chiami. Ehi, vedi, ti sto seguendo, eh. Che gioco, dove stai? Cara, lo sai che lo sped è salito di 100 punti? Ma sali. B&B, fratelli canestrello. Siamo noi, mica siamo le conspirose. Io vedo solo lei. Vedi solo me, perché lo zombie sta dormendo qua. Megliati. È nato così. Oh, l'orecchia. L'orecchia. Signora Lucia, al mio tempo. Signor Nicolae. Sì, salvato. Consoli, è arrivato. Sai, mi piacerebbe avere un cogliere tutto mio. Se te lo merito, lo avrai. Allora, signor Nicolae. Ok, è concluso. Cucu. Chi sei? Chi sono? Ah, il signor Nicola. Adesso li ho beccati in flagranza di reato. Tu nel bosco? Da dove devi andare? A sparare i cinghiali? Mamma lei, ecco. Mi si rilassa. No, io sei un lombi. Francois? Vorrei stare lì a Bari con te e fare una passeggiata. Intanto va su, dalla mia dipendente, a fare i massaggi. Mi sta sorgendo un dubbio, sai? Noi dobbiamo uscire una volta. Siete stati vittati al partner. Voi è il proprietario della struttura? No, io sono il gestore. Proprietario mi amo. Carabinieri. Carabinieri. Battaglioni! Ateglie.